La 1, la 2 o la 3? MP10 TK3. Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo video che tanti di voi attendevano, la presentazione ufficiale della nuovissima MP10 TK3. Siamo arrivati alla terza versione, passando dalla prima, quella che ha fatto innamorare tanti di voi, alla seconda, quella che ha fatto innervosire tanti di voi, per arrivare alla terza. E questa volta ragazzi ci siamo, perché Kyosho, grazie all'esperienza maturata con la prima e la seconda versione, ha capito come fare centro e non è stato assolutamente difficile. Perché? Perché in questo video vi vado a mostrare quali sono le novità, quali sono le particolarità e abbiamo un obiettivo, quello di portare in pista la nuovissima MP10 TK3. E come facciamo? Ne vado a montare una da capo? Assolutamente no ragazzi, la mia è un MP10 TKI2, TKI 1 e 3/4, un po' una via di mezzo perché c'è anche già qualcosa della 3, però le novità, le ultime ancora le devo provare. E che faccio? Non la provo, ma vi pare? Per fortuna che la mia MP10 TKI2 ha pochi litri, quindi montare i vari upgrade della terza versione sarà un gioco da ragazzi. Lo sapete che tutte le componentistiche sono intercambiabili tra di loro? Quindi se avete la prima versione e volete poi arrivare ad avere l'ultima, non preoccupatevi, perché tutte le componentistiche, tutti gli aggiornamenti sono intercambiabili. Ma quali sono questi aggiornamenti? La prima MP10 ragazzi, vedendola da qui, aveva qualche differenza rispetto all'attuale, ma rispetto alla 2. I famosi ammortizzatori bassi, quelli con cassa più corta di 3 mm rispetto a quelli della TKI2 che sono rispettivamente da 50 mm all'anteriore e 58 al posteriore. Quindi nella prima versione avevamo ammortizzatori con cassa all'anteriore da 47 mm e al posteriore da 55 e naturalmente torrette più basse di 3 mm. Questo che cosa comportava? Un missile su piste lisce, su piste con molto grip, ma su piste bucate la MP10 di KI soffriva un po'. Quindi che cosa ha ben pensato Kyosho? Di andare a cambiare gli ammortizzatori con le relative torrette, ma ha creato un piccolo mostro, perché ha cambiato le coppie coniche, passando dalle amate tanto diffuse 4313 alle 4212, rendendo la MP10 di KI2 un modello estremamente nervoso. Sì, per carità, su tracciati con molte disconnessioni c'eravamo quasi, però nella media di piste europee, dove ormai le buche sono veramente un ricordo del passato, questo modello ha fatto venire, come voglio dire, le bolle a molti piloti, specialmente anche con le molle non erano precise. Vabbè, comunque sia ragazzi, dalla TKI alla TKI2 le differenze non erano tante. Oltre agli ammortizzatori, alle coppie coniche, cambiava anche la carrozzeria, che aveva un design leggermente diverso, un muso meno accentuato, una carrozzeria che garantiva una maggior velocità in percorrenza ma minor tenuta. Adesso arriviamo alla 3, dove è stato il punto limite che ha voluto raggiungere Kyosho. Con la MP10 prima versione abbiamo creato un buon modello, gli altri sono andati avanti, noi siamo andati avanti con la 2 ma abbiamo un po' sbagliato e adesso con la 3 non ci possiamo permettere di sbagliare. Quindi sono tornati alle coppie coniche 4313, quelle più diffuse, quelle con il codice IF406-43 per la corona conica e IF407-13 per il pignone conico. Quindi siamo tornati alle coppie coniche precedenti, che rendono il modello più calmo,
Un modello che riesce a gestire meglio la trazione, ma che soprattutto è più calmo. Infatti l'obiettivo principale della MP10 di K3 è quello di avere più trazione, essere anche più veloce nel misto. Dei punti che non voglio dire erano delle pecche, perché mettendola per terra come si deve, ragazzi, è sempre una Kyosho. Ma cosa lì volete dire? Però c'è da dire che l'utente medio magari non riesce a trovare un setup perfetto per le sue dita, quindi tante volte dice ma la macchina non va bene, ma la macchina a me non mi piace, e naturalmente Kyosho ha pensato a questo tipo di utente ed ha realizzato un modello che montato di scatola deve funzionare. Comunque, tornati alle coppie coniche della prima versione, la novità principale: differenziale centrale IFW 621, un differenziale con rapporti diversi, con ingranaggi diversi, e non solo per il materiale che è in acciaio, ma anche per il numero di denti. E che cosa fa questo differenziale? Ragazzi, io l'ho provato e la sensazione è quella di una trazione non in più. Fa veramente la differenza su circuiti estremamente tecnici. Preferiamo ancora gli old style, quelli in Zama, ragazzi, che potete montare tranquillamente su questo nuovo differenziale, perché non è che cambiano solo gli ingranaggi, ma cambia anche la cassa, che diventa simmetrica con quella anteriore e quella posteriore, gli F403, e la corona di nuovo tipo alleggerita. Io utilizzo già la 47 denti, ma di default troviamo la 46 denti IFW 634 46S, è alleggerita. Cambia anche questa dimensione perché naturalmente dobbiamo mettere una cassa più piccola. Quindi sulla MP10 di K3, oltre a trovare un nuovo tipo di differenziale che vi dico vi dà veramente tanta trazione in più, dovete provarlo perché cambia tanto. Ma non è solo la trazione, ragazzi, perché avete presente quando vi trovate in una situazione di poca trazione e dite cavolo, devo scendere tanto con gli oli, ma fa caldo, ma magari si rovina l'olio. Con questo differenziale non avete questo problema, perché grazie anche all'utilizzo, all'abbinata della cassa piccola, che è la stessa che viene montata sull'asse anteriore o posteriore, per quanto riguarda questo differenziale, se voi siete abituati, vi faccio un esempio, a utilizzare un olio gradazione 7000, con questo dovete utilizzare un 20000, perché cambiano le dimensioni ingranaggi, insomma cambia tutto, ed è veramente un upgrade per la versione precedente, ma è di serie sulla DK3, fondamentale, diverso e valido, ragazzi. Non vi voglio dire che è migliore in tutte le situazioni, però questo differenziale ha un costo elevato. Se vogliamo tornare al classico ci vuole poco più di qualche euro, perché costano veramente poco. Sono quelli solidi, sempre utilizzati, ma le differenze non terminano qui, ragazzi, perché qui un bel po' di differenze ci sono. Vi ricordate gli ammortizzatori che vi ho detto sulla 2 non sono stati tanto apprezzati? Beh, molti hanno continuato ad utilizzarli utilizzando le molle della DKE, quindi quelle più corte. Ma scusa, molle più corte su ammortizzatori più lunghi? Mi sembra un po' un controsenso, e ci avete ragione. È per questo che ci sono le nuove molle nere, ma non è il colore che fa la differenza, è il filo, perché sono da 1,6, ragazzi. Queste molle insieme agli ammortizzatori lunghi, cavolo, funzionano. Io già le ho provate sulla MP10 e TK2 e vi posso dire che per questo motivo voglio trasformare la mia amata MP10 TKI1 e 3/4 in una TKI3, perché veramente questa volta sono convinto che Mr. Kanai-san ha fatto centro. Me l'ha detto quando è venuto qui, mi è venuto, si è messo dietro l'orecchio e mi ha detto proprio testuali parole, raga: Avanè, sta macchina è in treno. E che fai, niente retta? Non ti viene dal ciampone per dirti una cosa del genere? Ma le differenze non sono finite qui, perché vedete, dalla mia MP10 ho tolto le parti che andrò a sostituire e non mancano gli giunti omogeneici centrali, quelli che abbiamo utilizzato fino alla TKE2. Beh, adesso, ragazzi, uno dice: ma che facciamo? Torniamo indietro? No, ai classici cardani, con dei classici bicchierini. Ma non è che siamo tornati indietro, perché qui l'obiettivo era la trazione, ragazzi, far trazionare di più
questo modello, e naturalmente c'è una differenza tra giunti omocinetici e cardani, e fidatevi, vale la pena provarli, tanto se voi adesso mi dite no, va meglio con quelli di prima, non ci vedo ragazzi. Questa volta Kyosho ha dovuto lavorare, ha dovuto ragionare creando un modello che non è tanto diverso, perché hanno sempre funzionato. Tutti i modelli di casa Kyosho hanno sempre funzionato. C'è stato sempre quello che ha funzionato magari un po' meglio e magari la versione precedente, ma questa volta no. Siamo nel 2023 e fidatevi, TKI3. Ma andiamo avanti perché troviamo anche per quanto riguarda l'alettone degli spessori. Una novità, i F629 sono degli spessori che, andati ad applicare al supporto dell'alettone standard degli F615, ci permettono di tirar su l'alettone, quindi naturalmente andare a aumentare il carico. Piccolo upgrade, economico, ma veramente funzionale. Andiamo avanti perché che pensate che era fino a qua? No, cambiano, ma questo è un aggiornamento. Infatti se vedete c'è una B di differenza sul codice, IF616KYB. Vi do una piccola dritta: quando Kyosho da B passa a C, da C passa a D e via dicendo, è perché fa un aggiornamento. E qui che aggiornamento ho fatto? Vediamo se mi avete seguito e avete capito quali sono queste novità. No, ma ve lo dico io: le boccole per la convergenza posteriore, che se vi ricordate in precedenza si usavano 3,5, 3, 2,5, punto. Però quando questa macchina era calma di posteriore e volevamo un modello un po' più aggressivo, che facevamo per portarla a 2 gradi? Ci dovevamo inventare i draghi? Ormai non più ragazzi, perché in questa stampata troverete anche le boccole per portare la convergenza posteriore a 2 gradi. Questa piastrina che voi dite ma scusa bella, è metallo, anodizzato, e non me la metti in plastica. E certo, perché sta macchina dobbiamo farla sterzare di più ragazzi. Questo è quello che vi fa capire che anche le piccole cose fanno veramente la differenza. Non soffermatevi all'apparenza metallo-plastica, non è assolutamente così. Altra differenza, IF630, uno dei pezzi più fondamentali, e vi ricordo che tutta la serie di nuovi parti della MP10 di K3 la trovate sul nostro online shop www.dpmodellismo.it ragazzi, perché noi di Kyosho, di tutti i brand che rivendiamo, vi garantiamo la ricambistica, gli upgrade, insomma il miglior servizio possibile. Andiamo ancora avanti, cambiano le massette della frizione con le relative molle. E che differenza c'è dalle precedenti IFW339B? Beh ragazzi, sono più leggere quelle nuove e hanno una miglior superficie di contatto. Cambiano anche le molle, che di standard partiamo da 0,9, ma perché queste massette sono più leggere rispetto alle precedenti, e possiamo trovare anche un altro tipo di molla da 0,95 che è leggermente più duro, quindi passiamo da 1 mm a 0,9 di default. Ultima differenza, e poi vado in officina perché se no non riusciamo mai a montare la nostra nuova MP10 di K3, ma comunque ultima differenza, ma non meno importante, la carrozzeria ragazzi, e sinceramente a occhio mi piace tanto. Questa è la precedente, quella della 2, questa è la 3. Notate qualche differenza? Guardate un pochino la cabina, se è spostata un po' più avanti o in meno, ma secondo voi cambia solo questo? No, guardate le alette, insomma una nuova carrozzeria. E secondo voi come fate a capire cosa portano queste nuove differenze? Per scoprirlo ragazzi iscrivetevi al canale e non perdetevi il prossimo video, ma se andate di fretta correte sul nostro online shop dove potrete trovare sia la nuovissima MP10 di K3 che tutte le nuove componentistiche installate sulla nuovissima MP10 di K3. Detto questo ragazzi, io come al solito spero che anche questo video sia stato di vostro gradimento e ci vediamo molto presto con un nuovo video. Un saluto a tutti, ciao!